Da quel momento quella scritta è diventato il mio motto Siate affamati, siate folli Io rido, dice Pepe Mio, perché la vita è una figata Siamo in piena crisi economica, in crisi sociale Non abbiamo un pianeta vivo Io ho davanti a me un sogno Un sogno che vede elevarsi alla nostra nazione Fino a quando non vivrà fino in fondo i principi per la quale è nata Che ogni uomo nasce uguale ad un altro uomo L'istruzione è l'unica soluzione L'istruzione prima di tutto Io sono il professor della casa del papel Questo è il piano, questo è l'uscita Io sono un morto che cammina Ma è bello morire per qualcosa in cui si crede Sono rare le persone che sanno usare il cervello Poche quelle che usano il cuore E uniche quelle che sanno usare entrambi La mafia non è affatto invincibile È una cosa umana Come tutte le cose umane Ha un inizio E avrà anche una figlia E chi era bravo Linco? È quella che ha scritto la frase Ah, quella che ha scritto la frase, giustamente Perché il tesoro più grande che abbiamo è la felicità Noi siamo navi E sono felici Chi ne è più Chi ne è più